Cola pesce di Italo Calvino. Una volta a Messina c'era una madre che aveva un figlio a nome Cola, che se ne stava a bagno nel mare, mattina e sera. La madre a chiamarlo dalla riva. Cola, Cola, vieni a terra, che fai? Non sei mica un pesce? E lui a nuotare sempre più lontano. Alla povera madre veniva il torcibudella a furia di gridare. Un giorno la fece gridare tanto che la poveretta, quando non ne poté più di gridare, perse la pazienza ed esclamò: Cola, che tu possa diventare un pesce. Non l'avesse mai detto. Si vede che quel giorno le porte del cielo erano aperte e si realizzavano tutti i desideri in un momento. Cola Pesce diventò mezzo uomo, mezzo pesce, con le dita palmate come un'anatra e la gola da rana. In terra Cola non ci tornò più e la madre se ne disperò tanto che dopo poco tempo morì. La voce che nel mare di Messina c'era un mezzo uomo e un mezzo pesce arrivò fino al re, ed il re ordinò a tutti i marinai che chi vedeva Cola Pesce gli dicesse che il re gli voleva parlare. Un giorno un marinaio, andando in barca al largo, se lo vide passare vicino nuotando. Cola, gli disse, c'è il re di Messina che ti vuole parlare. E Cola Pesce subito nuotò verso il palazzo del re. Il re, al vederlo, gli fece buon viso. Cola Pesce, gli disse, tu che sei così un bravo nuotatore, dovresti fare un giro tutto intorno alla Sicilia e sapermi dire dov'è il mare più profondo e cosa ci si vede. Cola Pesce obbedì e si mise a nuotare tutti intorno alla Sicilia. Dopo un poco di tempo fu di ritorno. Raccontò che in fondo al mare aveva visto montagne, valli, caverne e pesci di tutte le specie, ma aveva avuto paura solo passando dal faro, perché lì non era riuscito a trovare il fondo. E allora Messina su cosa è fabbricata? Chiese il re. Devi scendere giù e vedere dove poggia. Cola Pesce si tuffò e stette sott'acqua un giorno intero. Poi ritornò a galla e disse al re: Messina è fabbricata su uno scoglio e questo scoglio poggia su tre colonne, una sana, una scheggiata e una rotta. Oh, Messina, Messina, un dì sarai meschina. Il re aveva quel pensiero che non gli dava pace, che al capo del faro il mare era senza fondo, e disse: Cola, devi dirmi quant'è profondo il mare qui al faro, più o meno. Cola calò giù e ci stette 2 giorni, e quando tornò su, disse che il fondo non l'aveva visto perché c'era una colonna di fumo che usciva da sotto uno scoglio e intorbidava l'acqua. Il re non ne poteva più dalla curiosità e disse: Gettati dalla cima della torre del faro. La torre era proprio sulla punta del capo e nei tempi andati ci stava uno di guardia e quando c'era la corrente che tirava suonava una tromba e issava una bandiera per avvisare i bastimenti che passassero al largo. Cola Pesce si tuffò di lassù in cima. Il re aspettò un giorno, ne aspettò due, ne aspettò tre, ma Cola non si rivedeva. Finalmente venne fuori, ma era pallido come un morto. Che c'è, Cola? Chiese il re. C'è che sono quasi morto di spavento, disse Cola. Ho visto un pesce che solo nella bocca poteva entrarci un intero bastimento. Per non farmi inghiottire, mi sono dovuto nascondere dietro una delle 3 colonne che reggono Messina. Il re stette a sentire a bocca aperta.
Ma quella maledetta curiosità di sapere quant'era profondo il faro non gli era passata. E cola. No, maestà, non mi tuffo più, ho paura. Visto che non riusciva a convincerlo, il re si levò la corona dal capo, tutta piena di pietre preziose che abbagliavano lo sguardo, e la buttò in mare. Vai a prenderla, cola. Cosa avete fatto, maestà, la corona del regno? Una corona che non ce n'è neanche un'altra al mondo, disse il re. Cola, devi andarla a riprendere. Se voi così volete, maestà, disse Cola, scenderò. Ma il cuore mi dice che non tornerò più su. Datemi una manciata di lenticchie. Se scampo, tornerò su io. Ma se vedete venire a galla le lenticchie, è segno che io non torno più. Gli diedero le lenticchie e Cola Pesce scese in mare. Aspetta, aspetta. Dopo tanto aspettare, vennero a galla le lenticchie. Cola Pesce s'aspetta ancora che torni. Sta in fondo al mare, con la corona in testa. Re dei pesci, dei polpi, dei granchi e dei calamaretti.